Mi sono stancato da vivere in mezzo ai fantasmi. Sti alibi, chi sono? Per la persona che non c'è più. Ma guarda che aveva venti e tanti riporti morti indietro. A me va a piedi per le ordine. E ora che sta città passa di mano. Infatti sono entrato in polizia per rifarmi la vita. Lo sto più al servizio tuo. E che cosa ti ha fatto pensare di poter decidere? E mo sempre io decido che loro ti metteci in altro fantoccio al posto tuo. Prima il problema erano i miei padri, i tuoi padri, il fratello. Ma non ci stanno più, il problema ce l'avevamo uno stesso. La politica la controlliamo noi. C'è chi cade e c'è chi prende il suo posto. Le cose cambiano prima o poi. Noi tornavamo per comandare. Noi ci dobbiamo rimettere insieme. Noi tre contro tutti. Ci siamo messi contro gente potente. Stai, cambia tutto.